Adesso balliamo il minuetto di Minnie Bene, tutti in piedi, coraggio! Ora vi spiego come si balla Sollevate le braccia sopra la testa e girate Girate, girate! Volteggia così, ed io con te Proprio come la regina, con il suo re Questo bel minuetto si balla così È una giostra che gira coi passi che fai Non sai dove arrivi né dove vai Non ti fermi mai Gira un po' la testa Siete straordinari! Non posso che ringraziarvi per tutto il lavoro che avete fatto Per preparare il grande bello in maschera!